रब या रब या रब ऐ रब्बे दो जहां। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cari fratelli, oggi andiamo a parlare del Sadqa e Fitar. Molti ulama dicono che questo Sadqa e Fitar sarebbe il modo che Allah subhanahu wa ta'ala ci ha dato per purificarci dai nostri peccati fatti nel mese di Ramadan. Tra le cose da chiedersi in merito a questo Sadqa e Fitar, la prima è quali sono le persone che sono obbligate a dare questo Sadqa e Fitar. Per questo ci sono da tenere in conto 5 punti, che sono possedere dell'oro, possedere dell'argento, o possedere del denaro, o possedere della merce di commercio, o avere in casa più del necessario. Basta che 2 di questi punti siano validi per noi e il loro valore corrisponda intorno ai 450 euro, ecco che noi siamo delle persone obbligate a dare il Sadqa e Fitar. Cari fratelli, come sappiamo che nelle famiglie benestanti, come le nostre, alhamdulillah, festeggiamo l'Eid con cibi nuovi e vestiti nuovi. Allo stesso momento, però, nel mondo ci sono delle famiglie povere che anche il giorno dell'Eid non riescono a mangiare nemmeno 3 pasti caldi. Ed ecco perché prima della preghiera dell'Eid bisogna dare il Sadqa e Fitar. In questo modo anche le famiglie bisognose si possono organizzare per l'Eid. I nostri ulama hanno chiarito che in Italia il minimo da pagare per il Sadqa e Fitar sono 8 euro a persona. Tutte le persone a cui si possa dare il zakat è importante dare a loro anche il Sadqa e Fitar. Un'altra cosa molto importante è sapere a chi viene dato questo Sadqa e Fitar e se davvero la persona a cui viene dato era bisognosa o anche alla famiglia a cui viene dato è davvero bisognosa. Perché se non fosse così, il nostro obbligo di dare il Sadqa e Fitar non verrebbe assolto. Ed ecco perché i nostri ulama dicono di dare il Sadqa e Fitar a delle persone che conosciamo che sono bisognose, o meglio ai nostri familiari che sono bisognosi e a cui è permesso dall'Islam. Da tenere in conto che non si può dare il Sadqa e Fitar né alla propria madre, né al proprio padre, e né ai nostri nonni materni e nemmeno a quelli paterni. Ovviamente non si può dare il Sadqa e Fitar nemmeno ai nostri figli o ai nostri nipoti. In generale nemmeno si può dare il Sadqa e Fitar alle nostre 2 generazioni passate e nemmeno alle nostre 2 generazioni successive. Per i genitori non è obbligatorio dare il Sadqa e Fitar dei figli maggiorenni e coscienti, mentre è obbligatorio per loro dare il Sadqa e Fitar per i figli che non sono autosufficienti, che non riescono a guadagnare e non riescono a vivere normalmente. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.